diciamola fino in fondo, qua la partita è una solo, dobbiamo prendere molto di più di Lombardi, ed è qui Grazie al governatore Luca Zaia. Allora mi hanno detto fai delle domande al presidente, ma è talmente fuori classe che si è già fatto domande e le risposte, ha già fatto tutto da solo. Grazie a tutti, buona serata, grazie. Una unica presidente. 15 anni davvero importanti, con tanti successi portati a casa e tanti che verranno, come le Olimpiadi, che sono un orgoglio per noi veneti. Che cosa ti porti a casa nel cuore più di tutte queste cose belle, straordinarie? Potrei fare la lista di tante cose che abbiamo fatto, noi prima l'autonomia, la telemontana, la sanità, siamo in testa a tutte le classifiche nazionali con la sanità, e anzi un applauso ai 64.000 dipendenti della sanità del Veneto, con 80 milioni di prestazioni sanitarie all'anno. E ancora le Olimpiadi, molto altro ancora. Però vi devo dire una roba, ti ringrazio per questa domanda, non sapevo. Ti devo dire una cosa, se io dovessi oggi fare un bilancio di questi 15 anni, ti dico che sono riuscito in un obiettivo che mi ero dato dal primo istante. Io sono figlio di un artigiano della casalinga e ho sempre visto, come si può dire, il riscatto del popolo come una missione, no? E pensare che oggi i veneti tornano dalle vacanze in giro per l'Italia, in giro per il mondo, e ti dicono sono orgoglioso di essere veneto, perché dicono sì, voi sì, siete fortunati, siete veneti, e aver dato questo standing e questa reputazione al Veneto che prima non aveva, direi che è il più grande risultato. Ti orgoglio di essere veneto. Grazie al governatore Luca Zaia. Ed ora guardiamo insieme questo video. C'è un legame che ci unisce, è l'orgoglio di essere veneti. Il 23 e 24 novembre rinnoviamo questo legame. Scegliamo il Veneto che fa, che porge la mano, che guarda avanti. Se oggi sono qui su questo palco, oltre a ringraziare i leader degli alleati della coalizione di centrodestra, il presidente Giorgia Meloni, Antonio Tajani, Maurizio Lupi e Antonio De Poli, devo ringraziare delle persone, devo ringraziare 3 persone in particolare, tra le tante che dovrei ringraziare. Permettetemi di farlo. Lorenzo, per aver creduto in me da quando ero ragazzino. Matteo, per aver creduto in me e per aver lottato per il Veneto, cosa che noi veneti non dimenticheremo mai. E Luca, per essere
motivo per cui nel 2009 mi sono iscritto in Lega e per aver tenuto alto l'onore del Veneto per tutti questi anni e per tutti gli anni a venire. Per me la gratitudine è un valore in politica e senza di voi, senza le vostre responsabilità, senza i vostri rischi, senza il fatto che avete creduto in un giovane come me, io oggi non sarei qui e lo voglio dire pubblicamente. Grazie. Mi sono avvicinato alla politica da giovanissimo, ho fatto il consigliere comunale, ho fatto il sindaco, ho fatto il parlamentare del mio territorio e ho sempre imparato una cosa importante nel svolgere questi ruoli. Il fatto di stare a contatto con la gente, di parlare con la gente, di ascoltare le persone, perché ciascuno di loro può darti un contributo speciale per quello che andrai a fare poi nelle istituzioni. Ciascuno potrà darti un contributo che altri non possono darti. In questi giorni io ho continuato a fare questo, ho continuato a girare piazze, mercati, periferie, imprese, associazioni e l'ho fatto con lo stesso modo di sempre, senza mai parlare male dei miei avversari, senza mai provare odio o cattiveria, senza mai riconoscere in loro un nemico, ma semplicemente una persona che la pensa diversamente da me. E questa è politica. Così bisogna fare politica, senza odio, senza violenza verbale che per troppo tempo, per troppi anni abbiamo assistito. E noi dobbiamo fare proprio questo, dobbiamo innovare. La nostra non è soltanto una sfida generazionale, così come è stata definita dalla stampa, la nostra deve essere una rivoluzione di stile, di chi non prova odio, di chi non prova violenza, di chi vuole affermare le proprie ragioni con pacatezza, con concretezza, con orgoglio, ma senza mai parlare male degli altri. Questo è il modello che io voglio utilizzare in questa campagna elettorale. Non mi sentirete mai una sola volta parlare male dei miei avversari, non mi sentirete mai una sola volta rispondere a provocazioni, non mi sentirete mai una sola volta rispondere a polemiche. Il nostro sarà un Veneto che parlerà il messaggio della continuità, parlerà il linguaggio della continuità. Nel nostro programma di governo, metà di questo programma sarà dedicato all'orgoglio, ai risultati che abbiamo raggiunto, che già per questi, già di natura, questi risultati rappresentano l'orgoglio per i quali questa coalizione, questa squadra, soprattutto questo movimento merita l'approvazione da parte dei cittadini veneti. E poi la parte di sviluppo di questi dati. Abbiamo usato uno slogan, sempre più Veneto. Dall'orgoglio sviluppiamo questi risultati, proiettiamoli negli anni e andiamo a vincere le sfide del futuro che il Veneto aspetta e che i veneti sono pronti a vincere. Il nostro sarà un Veneto solidale che mette al centro, che continuerà a mettere al centro la famiglia, il sociale. I trend demografici fotografano una realtà molto chiara: la popolazione invecchierà sempre di più, la vita media si allunga, la popolazione quindi avrà una vita media sempre più lunga nel corso dei prossimi decenni, e questa è una bellissima notizia, ma porta con sé ovviamente delle conseguenze che dobbiamo ascoltare, che dobbiamo guardare e contro le quali dobbiamo prendere delle decisioni. E quindi sarà un Veneto che pone il sociale come primo punto del programma di governo, che continuerà l'operazione già fatta dalla Regione del Veneto, il grande lavoro già fatto dalla Regione del Veneto nel potenziamento delle residenze per anziani, nella valorizzazione di un'urbanistica sostenibile, di un housing sociale, nel potenziamento degli operatori sociali, e che continuerà a porre il sociale come primo punto dell'azione amministrativa.
Veneto prossimo, vicino ai cittadini, un Veneto della porta accanto, un Veneto che continuerà ad avere un legame diretto con i propri cittadini anche in materia sanitaria, continuando il lavoro fatto sulle case di comunità, sugli ospedali di comunità, sulla sanità territoriale, sulla telemedicina. Sono le frontiere della sanità del futuro e questa amministrazione, qualora i veneti decidessero di accordare la fiducia a questa squadra, continuerà questo grande lavoro che già è stato realizzato. Sarà un Veneto sempre più umano, che continuerà ad essere sempre più umano, un Veneto che alla cura dei sintomi accompagnerà sempre di più la cura dei bisogni della persona a 360 gradi, bisogni fisici e psicologici, perché dobbiamo guardare in faccia la realtà. In una società sempre più sola, che isola sempre di più, sempre più frammentata, la risposta è la comunità. La comunità è la risposta alla solitudine, all'isolamento di tante famiglie, di tante persone che ancora oggi vivono questa situazione. E allora i servizi sociali, i servizi sociosanitari saranno sempre più integrati in un'ottica di comunità. Noi abbiamo, l'ha detto prima Mario Conte, una fortuna, abbiamo l'orgoglio di essere un territorio di comunità locali, di realtà locali straordinarie, e queste realtà locali devono continuare ad essere messe in rete e possono essere quella comunità in grado di risolvere questi problemi. E noi dobbiamo essere orgogliosi dei nostri sindaci, delle nostre amministrazioni comunali, delle nostre realtà che fanno la vera e propria sussidiarietà, rispondono agli interessi primari dei nostri cittadini. Sarà un Veneto determinato, che guarderà il futuro con coraggio, con passione, un Veneto a cui il futuro non fa paura, un Veneto che vuole guardare anche al futuro delle infrastrutture. Il grande lavoro fatto dalla Regione Veneto potrà permettere la nascita di una holding autostradale del Nord-Est, che sarà un risultato straordinario per i veneti e per il Veneto, perché ci saranno moltissime possibilità di investimento se questa operazione andrà a buon fine. Di questo ringrazio la Giunta regionale e il Ministro delle Infrastrutture e dei Trasporti, che sta portando avanti questa battaglia, che è qui con noi e che continuerà a portare i risultati per questo territorio e per questa straordinaria terra che è il Veneto. Sarà un Veneto attento al benessere mentale e psicologico, perché dobbiamo anche guardare questo altro lato della medaglia, e c'è la necessità, soprattutto tra i più giovani, di prendere in considerazione un fenomeno che ormai è diventato realtà. Il disagio giovanile riguarda tantissimi giovani, più dell'80% dei giovani riconosce che questa problematica esiste tra i propri coetanei, e allora è necessario proseguire l'apertura di sportelli psicologici nelle scuole e magari continuare a istituire la figura dello psicologo di base nei territori. Abbiamo l'orgoglio di saper guardare avanti senza alcun stigma davanti a situazioni come questa. Noi abbiamo l'orgoglio di poter dire che questo sarà un Veneto generoso. Questo territorio conta più di 720.000 volontari, il 17% dei veneti è impegnato in attività di volontariato, e dove c'è un'associazione, dove c'è un'attività di volontariato, c'è rispetto del senso del dovere, c'è rispetto della persona, c'è la capacità di insegnare dei valori. E per questo l'altro ieri abbiamo lanciato Servizio Veneto, un'idea molto semplice che è sviluppata tra l'altro già in alcuni comuni, che permetterà 15 giorni di campus con la protezione civile per insegnare ai ragazzi il senso del dovere, la capacità di aggregarsi, il
senso di fraternità, ma che soprattutto continuerà a spiegare ai ragazzi la necessità di difendere il proprio territorio e di amare la propria comunità. È qualcosa che con una legge nazionale sarebbe da rendere obbligatoria nei confronti di quei ragazzi che invece di comprendere le necessità dei beni pubblici preferiscono vandalizzare o peggio distruggere immobili e mobili pubblici o creare baby gang che stanno creando problemi in tutte le città del Veneto. Forse qualche giorno con la protezione civile o con qualche associazione di volontariato, magari all'interno di residenze per anziani, farebbe bene a questi ragazzi per imparare il senso del dovere. Coraggioso, un Veneto che affronterà a viso aperto la violenza di genere, la violenza contro le donne, senza paura e senza limiti, continuando a fare quello che già si è fatto, a prestare mezzi, operatori, strutture nei confronti di chi scappa dalla violenza e di chi scappa dai soprusi. Nessuna donna si deve sentire sola. Una donna tocca tutti i veneti. Sarà un Veneto giovane, un Veneto dalla parte dei giovani, un Veneto che ci ricorda che i giovani ci indicano la via, ci dicono dove la società andrà nei prossimi anni e nei prossimi decenni, un Veneto che sarà dalla parte di chi ha voglia di sognare, di credere, di costruire qualcosa di buono, perché i giovani non sono come vogliono descriverceli tutti i giorni. Purtroppo fanno sempre meno rumore i giovani che tutti i giorni si impegnano nelle associazioni di volontariato, e sono tantissimi. Fanno molto meno rumore le migliaia di ragazzi che aprono e hanno aperto in Veneto delle start-up innovative portando progresso a questo territorio. Fanno poco rumore le decine di migliaia di giovani che ogni giorno si prendono cura di un familiare, sono studenti caregiver e accompagnano il proprio percorso di studi alla cura di un familiare. Questi sono i giovani del Veneto. E allora dobbiamo studiare, dobbiamo continuare a prendere in considerazione l'ipotesi di prevedere dei laboratori per questi ragazzi, delle possibilità nei confronti dei giovani di poter costruire i propri sogni qui in Veneto. L'abbiamo definito l'hub del talento, la possibilità di fare impresa, la possibilità di avere incentivi per fare imprenditoria giovanile, così come è giusto che sia, ma soprattutto per questi ragazzi dobbiamo continuare ad aiutarli, ad aiutarci nel sogno più grande, quello magari di mettere su una famiglia che magari al giorno d'oggi non è semplice come era in altre occasioni, e per questo potenziare i servizi dell'infanzia, continuare a farlo così come già si sta facendo, prevedendo degli incentivi anche nei confronti degli asili nido, anche e soprattutto nell'orario tardo pomeridiano, permettendo quindi a tutte le famiglie e ai lavoratori di poter portare i propri figli all'asilo nido anche magari se hanno dei turni tardo pomeridiani, così come c'è stato segnalato più volte questa necessità. E allora dalla parte dei giovani sarà anche un Veneto rispettoso degli animali, che fanno parte della vita ormai di tantissime famiglie, e su questo abbiamo la possibilità, oltre alle grandi misure che già sono state adottate, di approvare la carta degli animali d'affezione, animali che fanno parte della vita di tantissime famiglie che meritano la protezione necessaria, la valorizzazione necessaria, perché contribuiscono al benessere non solo di quella famiglia ma anche di tutta la società. Garantire magari lì dove sia possibile l'accesso anche nei centri diurni, semi-residenziali, per poter continuare a far compagnia anche magari a tanti anziani
solitudine. Sarà un Veneto competitivo, dove le sfide del mercato del lavoro, le grandi sfide del mercato del lavoro, devono essere vinte grazie alla formazione, potenziando la formazione, e abbiamo la necessità sempre di più di potenziare, di valorizzare, di fare un cambio culturale sulla formazione professionale, che non deve essere una scuola di serie C, deve essere una formazione di serie A, perché così è la formazione professionale del Veneto. E solo così, con un forte legame tra imprese e territorio, tra scuola ed imprese, si potranno vincere le sfide per recuperare la manodopera necessaria che serve alle nostre imprese, alle nostre realtà produttive venete. Sarà un Veneto innovativo. La transizione digitale deve permeare tutti gli aspetti della pubblica amministrazione. La transizione digitale deve essere al servizio del cittadino e non complicare la vita al cittadino. Deve essere al servizio di ciascun cittadino, rendendogli la vita più semplice, più agevole, più immediata, e ci sia la possibilità magari anche di istituire dei nodi territoriali presso i quali i ragazzi, magari con un servizio civile dedicato, potranno mettere a disposizione degli anziani o magari di chi ha meno competenze tecnologiche di loro il proprio servizio, la propria competenza tecnologica, e garantire quindi una transizione intergenerazionale verso il futuro. Sostenibile, un Veneto dalla parte dell'ambiente, un Veneto che va a protezione della natura e del nostro verde, perché l'ambiente non è una materia di centro-sinistra, l'ambiente deve essere una materia di centrodestra, perché ambiente è identità, è rispetto del territorio, è il riconoscimento di una determinata comunità in un determinato territorio. E chi è identitario non può non difendere l'ambiente, deve difenderlo, e su questo abbiamo proposto la maggiorazione dei punteggi per l'accesso ai finanziamenti da parte degli enti locali che fanno operazioni di rigenerazione urbana, di rinaturalizzazione, che possono portare a migliorare realtà indecorose o magari addirittura pericolose per l'ambiente. Oltre a questo, un cambio di mentalità delle scuole territoriali in materia ambientale, un potenziamento delle filiere corte negli ospedali, nelle residenze per anziani, la possibilità quindi che l'ambiente continui ad essere al centro dell'agenda politica regionale e anche al centro dell'agenda politica del centrodestra a livello nazionale. Sarà un Veneto efficiente, che vede nell'efficienza la sua stella polare. Su questo, anche se la Regione non ha competenza ovviamente diretta, è importante stimolare, per quanto riguarda i comuni, il consorzio di funzioni. Non possiamo più pensare nel 2025 che un comune da 2000 abitanti possa avere il miglior dirigente capace di tutelare determinate situazioni. Penso alla materia ambientale, penso alla materia dell'innovazione, penso alla materia della digitalizzazione. Dobbiamo piuttosto consorziare le funzioni e condividere le migliori qualità all'interno della pubblica amministrazione che siano a disposizione di più comuni. Questo è importante per dare risposte efficaci, risposte brevi, risposte di qualità. Ci sono già delle realtà in Veneto, e su questo la Regione ha già fatto tanto incentivandole, che hanno ottenuto degli ottimi risultati in materia e possono essere un modello e una buona pratica da esportare in tutto il territorio. Ma sarà soprattutto un Veneto responsabile, un Veneto che riconosce nell'autonomia e nel federalismo fiscale due grandi riforme per il futuro di questo Paese. L'autonomia differenziata, richiesta a gran voce dai vertici, che permetterà di avvicinare
decisore e territorio, che permetterà una cosa molto semplice, che più si avvicina il decisore al territorio, migliori saranno le politiche che quel determinato decisore politico saprà assumere per quel territorio, semplicemente perché lo conosce di più. A noi non sembra così difficile da capire, per qualcun altro probabilmente è molto più complicato, ma io penso che per qualcun altro purtroppo questo risponda a un'altra logica, quella di non volere determinate funzioni, perché la responsabilità qualcun altro non vuole assumersela. Noi la responsabilità vogliamo assumersela, perché le responsabilità non ci fanno paura e vogliamo guardare in faccia i nostri concittadini sapendo che i nostri concittadini potranno scegliere chi vogliono come rappresentante della propria comunità. A noi questa dinamica normale e democratica non ha mai fatto paura e non farà paura nemmeno nei prossimi anni. E oltre a questo, l'altra grande riforma, quella del federalismo fiscale, che sulla base del nostro PNRR dovremo raggiungere entro il secondo trimestre del 2026, che potrà portare dei benefici importanti per il nostro territorio, che potrà garantire al nostro territorio una compartecipazione, quindi di trattenere una parte delle tasse dei veneti, tenerle qui sul nostro territorio e poterle spendere per i servizi da dare ai cittadini del Veneto. Sarà un Veneto fiero ed orgoglioso, fiero della sua storia, fiero delle sue tradizioni, fiero della sua identità. Una storia che merita di essere valorizzata di più, una storia che merita di entrare nei libri scolastici, perché la storia del Veneto è una storia di un popolo straordinario e di una terra straordinaria che i nostri ragazzi devono conoscere. Veneto visionario, che vede nelle sfide del futuro non un pericolo, ma come una possibilità di rigenerazione, che vede nelle sfide del futuro delle occasioni di crescita, che adegua i propri metodi alle esigenze del futuro. Sarà un Veneto orgoglioso, orgogliosissimo del suo passato, impegnato nel suo presente, visionario nel suo futuro. E allora, grato, prossimo, solidale, innovativo, competitivo, sostenibile, responsabile, coraggioso, visionario. Questo è il Veneto che vogliamo, questo è il Veneto che da oggi inizieremo a disegnare insieme. Grazie a tutti.